Oggi tireremo le tracce, tireremo le linee, oggi faremo l'arte vera E oggi inizierà tutto Oggi inizieremo a tirare le basi per il nostro disegno E daremo finalmente un tocco iniziale alla scuola di Frascati Cocciano Per portare dell'arte in questa piazza di cemento e dei colori soprattutto Per portare l'arte inizierà La scuola della scuola di Frascati Per portare l'arte inizierà Per portare l'arte inizierà Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.